Tutto è partito ad agosto 22, siamo al 4 giugno, è arrivata l'ultima partita di una stagione memorabile. Siamo pronti, destinazione Berghem. Oggi sono sul pullman degli amici del Monza, ospite del Monza Club, l'ESMO. Aspetta un bel clima a Bergamo. 35 partita su 38 ragazzi. Io ho 33. Tutti i pullman si incontrano con la polizia e con tutte le macchine che sono arrivate privatamente, la curva infatti non l'ha fatto pullman. La regola della trasferta vuole che ci mettono tutti insieme e ci portano, scordati allo stadio. Se non arriverà, ce ne torniamo al mar. Bonza, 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 bonza. Bonza, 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 bonza. eh, forza, bonza, bonza, bonza. Non lo so, non lo so, non lo so Ma il bordello c'è qui dentro Libertà, verità Libertà, verità Libertà, verità Libertà, verità Stimila Non voglio volerlo Dibberandolo Dibberandolo Non voglio volerlo Non voglio volerlo Non voglio volerlo E la droga Un fà fondamentale E la droga Sì, vabbè E la droga Non voglio volerlo Vabbè Un fà fondamentale Un fà fondamentale Vabbè Nasty weather, I think we're in war Nasty weather, nasty weather Rappresenta la città, la nostra mentalità I was young and growing up Oh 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 Best friend Rappresenta la città, la nostra mentalità È partito questo foro Oh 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 Ha segnato l'Atalanta Oh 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 E si sente la gratitudine di questa gente per questa stagione I was just a James Eeeh tanto lo so Cosa? Guardate cos'è questa roba qua Oh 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 C'è la pula e il calcio bossa, è la squadra del mio cuore! C'è una festa per voi, per noi! Mi l'ho matta Bagai! E' una stagione pazzesca! E' una stagione pazzesca! E' quando si dice che il risultato non conta, veramente stasera! E' una stagione pazzesca! E' una stagione pazzesca! E' una stagione pazzesca! E' davanti all'Upower, ormai il 5 giugno perché è mezzanotte e mezza, finisce la stagione più bella di sempre per il Monza. Ci rivediamo presto in Serie A.